imponente e modesto, in battaglia un vero cavaliere, pieno di coraggio, capace di saltare a piefare qualunque ostacolo. Bello, bellissimo, io sono ancora un ragazzo. Posso superare il più terribile degli avversari con un balzo. Sul campo di battaglia, necessario alla causa, io sono. E in società? So come comportarmi, anche se ammetto di essere un po' ingombrante, sì, lo riconosco, ma bello, bellissimo io sono. L'eleganza del cavallo, l'onore del cavaliere. Appunto. Eccomi a metà strada tra l'uomo e l'animale, né carne né pesce. Sì, bello lo sono, anche elegantissimo sono, ma chi sono? Brucare l'erba o mangiare pasta asciutta? Parlare o nitrire? Pensare o galoppare libero per i campi? Per non parlare dell'amore. Amare chi o che cosa? Una vita permesso. Dedicata alla guerra, tra conquiste di terre che non saranno mai mie. Soldato a cavallo o cavallo soldato? Sono stanco della mia unicità. Accadde un giorno che io mi trovassi da solo in mezzo alla scacchiera. Beh, certamente la partita era terminata, però doveva trattarsi di un sogno, perché a nessuno è consentito di restare sulla scacchiera se non in presenza del re. In quel sogno io me ne stavo lì, naturalmente non a brucare l'erba, perché non c'è erba nel nostro campo. Mentre soppesavo la mia solitudine e la mia infelicità, e la mancanza di erba, naturalmente, sentì una presenza alle mie spalle. Poco distante vi era un individuo, uguale a me, ma di un altro colore. Lo sentivo, mi fissava, fece finta di niente e mi allontanai di qualche passo. Coppe dei coppe. E poi lo spiai quando ebbi la certezza che il suo sguardo si rivolgesse altrove. Era bello almeno quanto me. Anzi, bellissimo. All'improvviso vidi che osava qualche passo verso di me. Clopete, clopete, io per paura mi allontanai qualche passo. Clopete, clopete. Ma no, non fu paura, forse timidezza, sì, forse il timore di non essere accettato nemmeno dai miei simili. Ma lui non si dava per vinto, continuava a seguirmi. Clopete, clopete. Altrove, ai piedi di una grande scogliera, vi era un messicano. Egli aveva con sé una sportina contenente dei funghi. Però non erano funghi porcini o galletti o fiorini, eh? Erano funghi del bruco di Alice, via. Funghi allucinogeni. Il messicano se ne stava serenamente seduto sulla spiaggia, guardava il mare da sotto il suo sombrero e masticava i suoi. Io intanto, in chiaro del messicano, cercavo di allontanarmi sempre di più da quell'altro me che ad ogni mio passo, clopete clopete, con nonchalance, faceva seguire un passo suo verso di me. Non sembrava minaccioso, ma preferivo comunque tenerlo a una certa distanza. E il messicano sulla spiaggia masticava, mentre il mare lentamente sciabordava piccole ondate, lambivano i suoi chedoni e lui masticava. Io ero sempre più nervoso. Clopete, clopete, un passetto mio, clopete, clopete, un passetto suo. E il messicano che masticava. Clopete, clopete, alle spalle del mio simile, un sgomento. Altri cavalli, usciti chissà da dove, sembravano puntare tutti verso di me. Io allora feci un piccolo clopete. E loro tutti insieme fecero un grosso clopete. Allora a quel punto io mi misi a galoppare all'impazzata. Clopete, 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 sempre più veloce. E il messicano sulla spiaggia ai piedi dell'enorme scogliera masticava. La mia era una corsa disperata. Nella furia del terrore che mi mordeva lo stomaco in tutte le parti molli, non mi avvidi di quello che stava per succedere. Sì, perché la scacchiera non è infinita. Sì, stavo precipitando fuori dalla scacchiera, fuori dal mio mondo. E con me precipitavano uno dopo l'altro tutti gli altri cavalli, giù, a precipizio, nel vuoto. Durante la caduta mi resi conto che non c'era niente di così terribile in quel cavallo che tanto mi aveva spaventato. Ma sembrava quasi sorridermi e protendersi amorevolmente verso di me mentre precipitavamo insieme. Beh, anche gli altri cavalli che rotolavano nell'aria non sembravano così spaventosi. Saremmo potuti diventare amici. Intanto la nostra caduta collettiva non si arrestava. Giù, giù, giù. Feci in tempo a guardare il mare un'ultima volta. La spiaggia laggiù in fondo. E un messicano che masticava. Gli altri cavalli mi superarono nella caduta. Prima il cavallo amico salutandomi con una lacrima. Poi gli altri cavalli uno dopo l'altro andavano a spiaccicarsi sul terreno con tonfi sordi, secchi e continui. Tonf, un cavallo. Tonf, un altro cavallo. Tonf, un altro cavallo. Tonf, un altro cavallo, e il messicano sulla spiaggia. Ora, amico, ma la smettiamo di buttar giù cavalli? Il silenzio. Le
gli tutto sudato e stanchissimo. Solo? Ancora più solo. La morale di questa storia? Beh, che forse non dovremmo essere diffidenti verso gli stranieri? Forse che il nostro cuore dovrebbe essere sgombro da pregiudizi? Forse che colui che a prima vista può sembrarci un nemico potrebbe non essere tale? O neanche per sogno. Però se vi capitasse di masticare dei funghi allucinogeni, badate bene che alle vostre spalle non vi sia una scogliera con sopra una scacchiera con sopra dei cavalli. Bravo!